Yamamoto, perché voi potete conoscere di più questa assistente sociale e il suo pensiero, che influenza tutto il servizio sociale brasiliano, latinoamericano ed anche il mondo, nel senso che ha parlato così per tutto il mondo, tutte le assistenti sociali del mondo nel 2024, noi faremo una presentazione di alcuni testi che sono in questo libro di Marita Yamamoto, Servizio Sociale na Storia, Servizio Sociale nella Storia, América Latina, Africa e Europa. E così la nostra presentazione va prima sul tema dell'interscambio tra il servizio sociale brasiliano e italiano, dopo faremo una presentazione delle opere più importanti di Marita Pilelli Yamamoto come un'assistente sociale di spicco mondiale, e poi faremo una riflessione esattamente sul tema proposto, le sfide imposte dal mercato al servizio sociale. Così andiamo. Qui vedete, questa è un'aula con gli studenti di servizio sociale brasiliano. Qui sta Lucio. Lucio insegnava italiano, cultura italiana, codice d'etica italiano in Brasile, prima del 2005. Noi eravamo appena arrivati dall'Italia quando abbiamo cominciato questo interscambio. Noi siamo andati qui in Italia nel 1994 a causa di che? Perché Italia è la culla della cultura occidentale, perché in Italia c'è arte, c'è una cultura immensa. L'Italia è così importante per il mondo, ha la cittadinanza, il senso della cittadinanza, e aveva a quell'epoca un stato del benessere molto forte. Così noi siamo sfidati a andare qui in Italia, ad essere qui, a conoscere la cultura italiana, l'arte italiana, la lingua italiana, lo stato di benessere italiano, di benessere sociale italiano. E a quell'epoca ho fatto la tesina di dottorato in filosofia proprio sullo stato di benessere non solo in Italia ma in Europa. E così abbiamo cominciato a divulgare la cultura, la lingua, l'arte e il servizio sociale italiano. E a quell'epoca noi abbiamo conosciuto l'assistente sociale che è qui presente davanti a noi, Maria Stefani, che voi conoscete bene, non ha bisogno di presentazione perché lei è così importante nel servizio sociale italiano che ha ricevuto degli omaggi e non ha bisogno che io dica la sua importanza, ma per noi è il servizio per l'interscambio tra il servizio sociale brasiliano e italiano. Lei è molto importante. È stata lei a presentarci Luiz Francesco Pediscancio, che ci ha fatto avere possibile la nostra presenza qui. Così noi stiamo in piena lezione dell'interscambio del servizio sociale brasiliano-italiano. E così nel 2005 abbiamo fatto insieme questo libro, sintesi delle conferenze e delle ricerche sul servizio sociale italiano e brasiliano. E qui abbiamo cominciato l'accordo quadro con l'Università di Madrid, con il professore Roberto Cipriano. Nel 2011 il professor Roberto
anni è stato da noi facendo un corso di metodologia scientifica per i nostri studenti di master e dottorato nell'Università Federale di Pernambuco. E nel 2013 noi avevamo una ricerca insieme tra il progetto ProGiove e il progetto Minprego, che era un scambio tra le due università, Roma 3 e Università Federale di Pernambuco. Adesso noi abbiamo un accordo quadro già firmato con l'Università La Sapienza che sarà rinnovato, ma questo lo dico, sarà rinnovato. E nel 2013 abbiamo qui la presenza di questa ragazza qui, Saliana Souza Silva. Saliana oggi è professoressa a un'altra università brasiliana, all'Università di Santa Catarina, e lei ha fatto un dottorato tramite l'interscambio, ha partecipato di quelle lezioni che erano date da Lucio sull'interscambio Brasile-Italia, e ha fatto il dottorato qui e poi è diventata professoressa di servizio sociale all'Università di Santa Catarina. E qui è proprio l'epoca in cui lei ha fatto il dottorato. E noi abbiamo conosciuto Milena Diomedi. Non so se voi conoscete Milena Diomedi. Siamo andati stati in Milano e abbiamo parlato con Milena sull'etica, perché Milena aveva curato insieme ad Anna Maria Campanini il dizionario di servizi sociali, e noi abbiamo parlato con lei riguardo a questo tema, il dizionario di servizi sociali, e lei ci ha domandato: ma voi chiamate trabalho sociale o servizio sociale? Ho detto servizio sociale, Lei è rimasta molto contenta perché per lei piaceva questo nome, servizio sociale. Ma sappiamo che trabalho sociale è un'espressione molto bella anche. Ma Milena Diomedi ci ha fatto conoscere un po' la storia del codice di etica del servizio sociale italiano che noi avevamo già preso via, studiato insieme con le studentesse del servizio sociale. A quell'epoca noi pensavamo di portare 48 assistenti sociali per una missione di studio qui in Italia. Era il governo Lula, ma noi non siamo riusciti a arrivare a portare tanti assistenti sociali e studentesse, ma è un progetto nostro, perché loro conoscessero il servizio sociale italiano. Questa qui che vedete è l'altra professoressa, questa qui, Giselle Anselmo. Giselle Anselmo ha fatto il dottorato insieme a Saliana nel 2013. Sono diventate amiche nostre, e con l'interscambio è diventata professoressa dell'Università Federale della Paraíba. Così noi siamo 3 università brasiliane che hanno l'interscambio con l'Italia. 3 professoresse di servizio sociale. Io all'Università Federale di Pernambuco, Saliana all'Università Federale di Santa Catarina e Giselle Anselmo dell'Università Federale della Paraíba. Così siamo 3 università brasiliane che parlano, che conoscono bene il servizio sociale italiano e che si occupano del servizio sociale brasiliano. E qui a Saliana, in un seminario che ha fatto nel 2022 con la partecipazione di professori italiani e brasiliani. Ma qui vedete un'altra situazione. Già nel 2022 noi siamo andati a Brasile con la
internazionale di scuole di servizi sociali, perché comprendendo che il rapporto tra due paesi ci fa conoscere di più la realtà di questi due paesi, Brasile, Latino America, Italia, Europa. Noi abbiamo pensato, ma la realtà del mondo sembra essere oggi molto simile. Che cosa ti unisce? Che cosa ti sfida in questa relazione tra i paesi e nella realtà in cui il popolo vive? Cosa ci sfida? Manca una conoscenza della realtà di ogni paese del mondo per le assistenti sociali. Perché? Perché noi abbiamo tutti i prodotti che si possono comprare in mercato, quasi tutti i prodotti globalizzati. Noi siamo andati a Panama, abbiamo trovato nel mercato le cose che si comprano a Brasile. Andiamo a Italia, qui a Roma o a Lecce, abbiamo incontrato cose che si comprano a Brasile e in Panama. Ossia, le imprese hanno una interazione, una unione che dimostra che il capitale è unico, produce le stesse cose, vende in tutto il mondo. E noi cosa sappiamo, cosa capita in Africa, cosa capita in Cina? Il mercato sì sa cosa capita, sa come decidere chi deve governare o no quel paese. Chi deve comprare questa merce qui o lì o davanti, o come sfruttare più la popolazione di un popolo in ogni paese del mondo. Si sa, c'è l'intelligenza, la sicurezza nazionale e internazionale degli Stati Uniti, ad esempio, che conosce la relazione internazionale, il rapporto in tutto il paese, ha un'analisi di congiuntura continua. Ma noi, assistenti sociali, cosa conosciamo degli altri paesi del mondo? E così questa domanda mi ha stimolata a fare parte dell'Associazione Internazionale di Scuole di Servizi Sociali, perché io volevo sapere cosa capita in ogni paese e lavorare nel senso che le assistenti sociali, gli assistenti sociali possono unirsi per rivendicare con più forza i loro diritti, per combattere la povertà in ogni paese, sapere la realtà di ogni paese. E così ho cominciato a partecipare all'Associazione Internazionale di Scuole di Servizio Sociale, perché questa associazione lavora con le scuole, con la formazione delle assistenti sociali, e la preside dell'associazione di scuole di servizi sociali fino a gennaio di quest'anno era una italiana, Anna Maria Companelli, che sta qui proprio al centro. Barbara Santi è la segretaria e io sono al suo fianco perché mi sono candidata a essere member large degli AS con questa preoccupazione. Come far divulgare la situazione di ogni paese perché le assistenti
possono conoscere e possono unirsi e combattere la povertà davanti alle sfide imposte dal mercato. E così Anna Maria ha accettato il nostro invito di fare una riunione a Brasile del 2022 dopo la pandemia, una riunione del board degli ASI. Questa riunione la direzione degli ASI è stata fatta in Brasile e è venuta Marilda Yamamoto, l'assistente sociale che ho parlato prima, la principale assistente sociale, quella che fa più influenza al servizio sociale brasiliano dal punto di vista teorico e pratico. E qui sono le due, Marilda Yamamoto e Anna Maria Campanini, in questa foto, e vedete anche le mascherine della pandemia. Questo è stato nel 2022. Nel 2023, voi non conoscete chi sta dentro questa foto. Potete indovinare? Luis è arrivato tra di noi. Se non fosse l'interscambio non conoscevamo Maria Stefani, non conoscevamo Luis, non avevano fatto una ricerca insieme sulla pandemia, tutto quanto abbiamo fatto insieme. E lui è stato, vedete, la gioia delle persone. La gioia è non solo la soddisfazione di imparare cose nuove, di vedere il mondo aprirsi davanti a loro. Questa è la realtà del mondo, dell'Europa. E lui ci ha portato questa realtà, ha parlato soprattutto sulla disuguaglianza sociale, addirittura sul neoliberalismo anche ha parlato. E così, è un piccolo esempio dalla partecipazione di Luis in Brasile. E qui siamo noi, con un'altra ricerca, la ricerca sull'archivio del servizio sociale mondiale, la storia del servizio sociale mondiale, che è stato un progetto dentro l'IASU, Associazione Internazionale di Scuole di Servizio Sociale, approvato di una entità brasiliana, il CNPq, Consiglio Nazionale di Ricerca. E qui abbiamo una riunione con Anna Maria Campanini, Maddalena Della Valle, Carlotta di Torino, Carlotta della Sapienza, dottorata qui nella Sapienza, io, Luis e Lucio, e siamo in Lecce, a Lecce, partecipando dell'incontro di servizio sociale a Lecce. Ossia, questo interscambio è vivo e non è una istituzione, è un interscambio che cresce con ogni rapporto. Chiara a parlare, possiamo fare tante cose da lontano, possiamo sì creare degli eventi, creare delle opportunità e possiamo conoscerci. E qui la prima a che noi abbiamo conosciuto, Maria Stefani, che è qui davanti e qui è qui. E lei è la madre dell'interscambio tra Brasile e Italia. E così, questa foto è stata scattata adesso nel 2024. Ma io ho promesso
favore di parlare su Matilda e parlare sull'importanza del servizio sociale brasiliano e anche conoscere di più per diventare un po' brasiliani nella teoria, nel pensiero del servizio sociale. Ho detto già dall'incontro del Panama nel 2024, ma Matilda Yamamoto è stata riconosciuta anche dall'Associazione Internazionale di Scuole di Servizi Sociali, perché nel 2016 lei ha ricevuto un premio Catherine Kendall. Catherine Kendall è stata la segretaria dell'Associazione Internazionale di Scuole di Servizi Sociali e ci è dedicata tanto che il premio che gli ha dato alle assistenti sociali, che hanno spicco, hanno un protagonismo mondiale, ha ricevuto il suo nome. E Matilda nel 2016 ha ricevuto questo premio. E qui è una foto dell'incontro del Panama nel 2024. Ha detto che noi abbiamo anche partecipato. E qui vedete c'è anche una mostra con le foto dell'assistenza sociale fondatrice dell'Associazione Internazionale di Scuole di Servizi Sociali, Alice Salomon, del segretario René Sandi. È importante che si dica, Alice Salomon lei era una femminista, ossia la prima assistente sociale, diventare presidente dell'Associazione Internazionale di Scuole di Servizi Sociali, era una femminista, era ebrea, fu espulsa da Hitler, dalla Germania, e lei aveva una visione del servizio sociale mondiale e una comprensione di che la povertà dovrebbe essere affrontata nel suo insieme. Per questo ha creato l'associazione, per quella povertà non esiste isolata in ogni paese, ha una causa, ha una determinazione mondiale che viene dal mercato, che viene dall'ordine del capitalismo, e il capitalismo che sta globalizzato, mondializzato, come dice Matilda Yamamoto. È questo che fa sì che esista povertà. Ossia, l'associazione è stata creata per affrontare la povertà in tutto il mondo. Questo è il ruolo principale del servizio sociale, affrontare la povertà. E quanto di più siamo unite, più sappiamo come affrontare la povertà. Non basta sapere cosa fare come assistente sociale se non abbiamo questo obiettivo di affrontare la povertà in tutto il mondo, perché è questo che è l'obiettivo principale dell'assistenza sociale. Qui vedete Matilda Yamamoto nella conferenza del Panama, e qui lei parla proprio della situazione attuale del capitalismo. Questo ci interessa. Cosa pensiamo, cosa sappiamo del capitalismo? In Brasile si studia spesso il capitalismo, perché si capisce che l'oggetto principale di studio e di intervento del servizio sociale è la questione sociale. E la questione sociale è nata con il capitalismo. È lì che comincia il pauperismo, è lì che comincia la grida dei lavoratori. Ma noi vedremo isso un po' più avanti. E qui vedete Maria. Qui c'è il suo testo che è in questo libro che ho fatto vedere a voi, e che adesso è un libro di Luis. E Matilda com'è? Comincia
questo libro dicendo così: il servizio sociale brasiliano ai tempi della mondializzazione del capitale. Questi tempi di mondializzazione del capitale e di crisi sono tempi difficili, tempi di paradossi, tempi di intensificazione delle politiche conformiste dal grande capitale produttivo abbinato alla finanza. La leadership del capitale che rende degli interessi, forma più feticizzata assunta dal capitale, oscura il sull'economia, con lo sfruttamento del lavoro che alimenta l'espansione e l'apprezzamento del capitale mondializzato. Così, capitale mondializzato è più che la globalizzazione. Significa che ha una produzione collettiva mondiale. Le industrie esistono dappertutto, sono monopoli, ma oltre il capitale produttivo, che sarebbe il capitale che fa delle fabbriche, fa dei prodotti, ha il capitale finanziario, ossia il capitale abbinato alla finanza. Cosa significa questo? Sono gli interessi che vengono fuori con questo capitale. Le persone arricchiscono oggigiorno con gli interessi, arricchiscono con il capitale finanziario. Non bisogna solo produrre dei prodotti, ci sono dei prodotti da produrre. C'è il lavoratore, l'operaio che bisogna andare in macchina, che bisogna andare sottoterra per fare dell'evento, per tirare le mine, ma gli interessi, il finanziamento, il capitale che corre tra le nazioni e risulta nel lucro, come si dice? Nel lucro è il capitale finanziario. Questo regge tutto il mondo e questo è responsabile dalla crescita della disuguaglianza, dalla crescita della povertà. Per questo noi abbiamo portato qui da fuori alcuni dati perché potete vedere come questo capitale finanziario che non produce, che non lavora, non si lavora e si produce lucro, come si può? Si investe nelle finanze e si arricchisce di più che lavorando. Come si può? E così è il capitale mondializzato. E qui c'è un'altra citazione di un grande assistente sociale nostro, José Paulo Neto. Lui dice così: mentre i paesi ricchi, dove vive il 15% della popolazione mondiale, controllano l'80% del reddito totale mondiale, il gruppo dei paesi a basso reddito, il 56% della popolazione mondiale, tra cui India e Cina, con più di 3 miliardi di abitanti, ha ricevuto nel 1993 circa il 5% del reddito totale mondiale. E questo, e questa è la contraddizione. Vedete,
Quindi i paesi ricchi hanno soltanto il 15% della popolazione mondiale. I paesi poveri il restante è il 56% di questa popolazione. Ma guarda la differenza, 15% ce l'ha 80% del reddito e il 56% soltanto 5% del reddito. Così si vede la disuguaglianza sociale crescendo. Come questa disuguaglianza? A causa di che? Della mondializzazione del capitale. Così, come non studiare la mondializzazione del capitale, che è la causa della povertà, della crescita, della disuguaglianza. La concentrazione della ricchezza ha raggiunto il punto che la ricchezza combinata dei 447 miliardari del mondo è equivalente al reddito combinato della metà più povera della popolazione mondiale, circa 2,8 miliardi di persone. Così noi possiamo vedere l'Africa. I bambini africani. Come si spiega la povertà dell'Africa? Come si spiega la migrazione che arriva alle persone che arrivano qui essendo migranti? Come si spiega? Come si capisce? Perché c'è una mondializzazione del capitale, perché la concentrazione della ricchezza fa sì che solo esistono 447 miliardari, 447, e invece la popolazione mondiale 2,8 miliardi di persone ricevono soltanto 5% del reddito mondiale. E questo, la situazione del sud del mondo è l'inverso della situazione del nord del mondo, perché la mondializzazione del capitale fa la divisione sociale del lavoro. Il finanziamento, il reddito, il lucro rimane con i paesi più ricchi che sono al nord e il lavoro più pesante con l'Africa, Brasile, con i paesi del sud del mondo. Ossia una pianificazione di questa situazione, non è gratuitamente che esiste la povertà, la concentrazione di ricchezza, che esiste la disuguaglianza sociale. E questo è studiato da noi, perché l'America Latina è stata il continente che ha sofferto con la teoria della dipendenza. Si diceva andiamo a sviluppare l'America Latina, sviluppare il Brasile per arrivare al punto degli Stati Uniti. Ma se gli Stati Uniti sfruttano l'America Latina, mai l'America Latina arriverà al punto degli Stati Uniti. Capisci cos'è la dipendenza? Si sfrutto, se io pongo questo qua, sfrutto, prendo di questo, non lascio niente qui. Così la concentrazione della ricchezza viene su come? Viene ai paesi ricchi, ai paesi del nord. E il sud rimane povero. Così è la teoria della dipendenza, che è studiata da noi. Perché esiste questa dipendenza? E così noi abbiamo
sulla mondializzazione del capitale. E così la BES c'è questa definizione. L'Associazione Brasiliana di Scuole e Servizio di Insegno e Ricerca e Servizi Sociali, e anche Anna Maria Campanini, la vostra assistente sociale italiana, come preside dell'IASO, ha partecipato a questa riunione e ha discusso su questi argomenti. Ossia, questi argomenti che noi stiamo parlando qui sono stati discussi anche con Anna Maria Campanini, perché il servizio sociale del mondo non sempre discute il capitale, la mondializzazione del capitale come una cosa scontata, come una cosa da studiare, ma molte volte studia di più le situazioni particolari e noi dobbiamo alzare il volo per studiare le situazioni mondiali. E per continuare, non so quanto tempo io il paradosso di questi tempi di crisi esprime allo stesso tempo la crescita delle disuguaglianze derivanti dalla finanziarizzazione dei rapporti economici nell'era dell'accumulazione flessibile, con regressione e distruzione dei diritti conquistati e l'espansione dell'estrema destra sostenuta dal voto popolare e impegnata in un'agenda economica ultraliberale basata sul taglio dei diritti, sulla privatizzazione dei servizi sociali e sulla loro mercificazione, con drastica riduzione dei fondi pubblici per finanziare le politiche sociali universali. Ossia, una delle conseguenze della mondializzazione del capitale è stata proprio la riduzione dei diritti sociali, i diritti conquistati. Noi ammiravamo lo stato di benessere italiano, ma non esiste più lo stato di benessere. Non esiste più, esiste un ultra neoliberalismo in tutto il mondo che colpisce anche l'Italia. Le politiche sociali sono state ridute, i diritti sociali sono stati persi. Quante volte noi troviamo dei lavoratori che dicono ho perso la pensione, o c'è la forma di legge della pensione è diversa, è solo con un'età superiore. Da noi era 65 anni, adesso sono 75 anni per una persona entrare in pensione. Ossia, questo è una situazione difficile, lo smantellamento delle politiche sociali, la perdita di diritti, ma anche la cosa più grave è che esiste un movimento della destra che cammina in questa direzione, promuovendo questa situazione di perdita di diritti. E questa destra è appoggiata dalla popolazione. Come mai? La popolazione appoggia la perdita di diritti? Come mai? Marilda Yamamoto chiama questa situazione di democrazia blindata o democrazia corazzata. Ossia, si vota, ma noi votiamo in chi rappresenta il diritto della popolazione o chi ci dà più denaro per votare chi difende la proprietà di lavoratori o chi fa soffrire i migranti. Si fa il discorso contro i migranti e si guadagnano
così ampliamento del divario, delle disuguaglianze tra classi e la crescita della povertà. Disuguaglianze di genere, razza, etnia, generazione, orientamento sessuale e territorio colorano le disuguaglianze di classe. Tutte queste sono aspetti da studiare. La disuguaglianza di genere, etnia, sesso e generazione, tutte sono disuguaglianze che sono espressione della questione sociale. Qui è solo per colorire un po' un quadro delle lezioni qui nel Panama. Noi abbiamo ricevuto un certificato di partecipazione al voto degli altri. E qui sta la foto, qui sono i nomi delle persone che hanno partecipato al voto degli altri. Ma e questo argomento io ho portato dentro gli altri. Il neoliberismo, la lotta contro il neoliberismo. Ha una comprensione che ci dice molte volte che il neoliberismo significa liberismo, che liberismo significa libertà. Ossia, negli Stati Uniti, ad esempio, la popolazione è molto attaccata all'idea di libertà per loro è tutto, libertà di iniziativa, libertà di vita, libertà di vestirsi, di andare, libertà, la parola libertà è molto importante. Ma quando si parla di neoliberismo, non si sta maculando la libertà, non sta parlando male della libertà, non sta attaccando la libertà. Liberismo è un modo, è un sistema di produzione che rappresenta il capitalismo nella sua forma di capitalismo di produzione e di capitalismo finanziario. E rappresenta la concentrazione di reddito, la concentrazione di ricchezza e lo sfruttamento della popolazione. Questo è il neoliberismo. E è nato proprio dopo gli anni 70, perché prima c'erano i diritti sociali, c'era lo Stato sociale e dopo anche la tenuta degli Stati sociali. Quando aumenta la crescita della disuguaglianza, quando cresce la povertà, lì comincia il neoliberismo. E non c'entra niente con la libertà, ma sì con lo sfruttamento della popolazione. È la libertà della libera iniziativa per guadagnare più lucro, sfruttando senza limiti, senza regolamentazione il lavoro delle persone o guadagnando con i redditi finanziari, i lucri del finanziamento. E questo oggi noi stiamo un giorno molto caldo. E io ricordo quando qui negli anni 90 non era tanto caldo, è cresciuto il caldo. Perché? Si sa che l'ecologia parla molto di questo, che ha una crescita del calore a causa della distruzione, del riscaldamento ecologico. E questo è a causa di che? Dello sfruttamento dei beni naturali. E chi sfrutta i beni naturali se non il capitalismo?
Il capitalismo è responsabile di questo calo perché ha sfruttato i beni naturali, ha mercantificizzato i beni naturali. E così noi siamo davanti a un calo senza alberi, senza fiumi, senza tanta acqua, lo sfruttamento della foresta amazzonica è a causa del capitalismo finanziario e produttivo. E così si accompagnano la distruzione dei beni naturali e alla loro diffusa mercificazione, alla crescita della disoccupazione, del lavoro instabile e non tutelato, alla repressione dei diritti, alla compensazione dell'alienazione e alla banalizzazione della vita umana, non senza resistenza e lotte in nome dello sviluppo. E così la povertà diventa una cosa naturale. Si passa davanti a persone senza fissa dimora e non si percepisce che è un essere umano molte volte. Ossia, la naturalizzazione della povertà è normale, tra virgolette, per il capitalismo, perché se si naturalizza, si diventa normale che la povertà esiste, perché è una cosa normale, naturale, non si lotterà mai per finire la povertà, per combattere la povertà, così cresce l'alienazione. E non vedete, qui Marita fala, io sto parlando con parole semplici, quello che Marita parla con un linguaggio elevato. Così il servizio sociale brasiliano teorizza queste cose e gli offre delle categorie teoriche per spiegare accumulazione o mondializzazione del capitale finanziario e compensazione dell'alienazione. Pensare che è normale non guardare il contrasto tra la povertà e la situazione, la crescita del denaro dei 447 miliardi di persone che sono miliardari. Ossia, entrando nel servizio sociale brasiliano, possiamo vedere che qui negli ultimi 3 decenni il servizio sociale in America Latina e nei Caraibi è stato polarizzato da una doppia inflessione. La prima e la più rappresentativa è stata un sforzo collettivo dagli anni 70 in poi del XX secolo di rottura teorica e politica con la figura liberale conservatrice che presiede le origini e lo sviluppo del servizio sociale nella regione, rompendo la sua esclusiva prevalenza ma con esito esistente. La seconda inflessione è il ridimensionamento di una vigorosa reazione conservatrice, non leggermente. Ma vedete che Marisa fa riferimento qui a due direzioni, una di rottura con il conservatorismo, che studia il capitale, che cerca di comprendere le contraddizioni, la situazione attuale, ma anche il conservatorismo dentro il servizio sociale brasiliano e convivono. Sono rimaste 2 posizioni per
egemonia dentro da professione. In conclusione, o oggetto di studio di intervento del servizio sociale è la questione sociale, ossia quello che ho detto prima, ha l'origine nel capitalismo. E qui possiamo dire perché ha l'origine nel capitalismo? Perché il capitalismo c'è il lavoro libero, è pagato il lavoro, si lavora chi vuole, si dice, e guadagna di meno, ma questo lavoro libero è trovato, ha provocato uno sfruttamento tale di causare il pauperismo, la povertà estrema, e così la povertà estrema ha provocato la grida dei lavoratori. Questa grida è diventata una questione sociale. La questione sociale, oggetto di studio del servizio sociale, alla base del capitalismo e alla base del pauperismo che è conseguenza del capitalismo, e la risposta che i lavoratori hanno dato per combattere quella situazione. Le espressioni della questione sociale sono gli oggetti di studio del servizio sociale, esempio la povertà, la migrazione, la questione di genere, la questione dell'infanzia. Ho visto ad esempio qui nella conferenza di Lecce 20 temi che sono espressioni della questione sociale e diventano oggetto di studio del servizio sociale. Qui io posso passare tutto per voi queste slide. E per concludere, quali sono le imposizioni del mercato? Aumento delle disuguaglianze e crescita della povertà, tagli delle risorse per le politiche sociali, mercificazione delle risorse naturali, flessibilizzazione e precarizzazione delle relazioni di lavoro, creazione del telelavoro e disumanizzazione del rapporto assistenti sociali utenti tramite le tecnologie informatiche. Così le conseguenze per il servizio sociale di queste sfide date alla professione dal mercato sono esattamente una conseguenza epistemologica, perché c'è una subordinazione del servizio sociale alle altre discipline, o questo è chi vorrebbe il mondo che ci fosse questa subordinazione. Servizi sociali, disciplina semi-scientifica e una conseguenza empirica, imposizione del campo di attuazione della professione e una imposizione dei temi di ricerca. Ricercano solo quello che vuoi il mercato. E così, quali sono le risposte del servizio sociale? Autoaffermazione come scienza sociale applicata. In Brasile il servizio sociale ha fissato questo punto. Dentro le scienze sociali applicate, nel mondo accademico. Come esempio rapidamente per finire, la sociologia era dentro la filosofia e la filosofia non voleva l'indipendenza della sociologia. La sociologia ha cominciato a pubblicare, a crescere dentro la filosofia, dentro i suoi quaderni, dentro i suoi libri, e così è diventata filosofia. Ha cresciuto, non voleva la filosofia, ma oggi è una scienza autonoma. Così si può fare del servizio sociale. Impostazione critica al neoliberalismo, impostazione critica, non solo impostazione. Unione delle assistenti sociali, impostazione etica. Valori universali
Noi abbiamo delle differenze, rispettiamo una e l'altra e ci vogliamo bene. Dobbiamo capirci, imparare uno con l'altro. Abbiamo imparato tanto dal servizio sociale italiano e vogliamo che il servizio sociale anche impari nel servizio sociale brasiliano. Così